Hi guys, bella ragazzi, Terrancello 1 e siamo oggi pronti con un altro nuovo gameplay, Far Cry 3 e cerchiamo di farci anche con quest'altro gioco, questa storia insieme tanto per fare nuovi video, non sempre più fa 13 e poi adesso continuerò ovviamente, oltre a fare Far Cry 3, continuerò su Assassin's Creed 3 però adesso ne siamo con questo gioco che mi hanno prestato, mi hanno portato i miei amici con Mr.Schools alla quale farò un video ancora insieme, perché uno l'abbiamo già fatto e su Far Cry 3 come avete probabilmente visto e niente adesso cerchiamo di capire il gioco compra passport, scatta codice allora, io ho un codice, però l'avrei già usato lui quindi, annulla facciamoci una storia vedete Mr.Schools ok, storie nuova partita salvataggio 1 allora, uno sparo tutto soggettivo per giocatori esperti no grazie una sfida che ti richiederà il padroneggiare tutte le tue abilità no ok ok una ventura cercherò di fare durare questo gameplay il meno possibile perché l'altro è durato troppo quello di Assassin's Creed 3 la realtà è un battimento più strano no perché un istante dopo lì si volava giù in scova vabbè, c'è un pelle, sono mezz'ora intramato oltre lo sto a leggere il vostro gioco ok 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 oh Tu sei pazzo Jay Ho imparato dal migliore Così siete pazzi eh Saltate dagli aerei Un iPod Volate Come uccelli Cazzo che matti Mi piace questo È proprio un dal telefono Dal telefono Allora Cosa abbiamo qui? Grant E Jason Dalla California Spero che papino e mammina Vi vogliono tanto bene Perché i vostri culetti fermati Promettono grana Ed è un bene perché mi piace La grana Scusa cazzo hai detto? Hai detto? Vuoi che ti apra il culo in due Come ho fatto con il tuo amichetto? Tappati quel cesso Ok? Quello con i coglioni sono io Guardami Guardami dritto negli occhi Psicopatico Stronzo Guardami negli occhi Tu sei la puttana Io qui sono il fottuto re Non una sola Come fa a parlare? Oh muori Cosa c'è Jason? Jason dimmi Perché non ridi come facevi lassù? Dice che non ti diverti più Forse non ti sto simpatico Vedi Il fatto è Lassù Credevi di avere una chance? Là Tra quelle nuvole di merda Tu pensavi davvero Di avere il dito Sul grilletto Bello il riflesso blu Che stronzo Aspetta solo che mi danno un'arma Poi vediamo Un ragno Ho visto Ah così facile Così facile Ma ziva Ficco di puttana È nato un po' rossa Sei ferito? Non credo Dobbiamo trovare gli altri Come? Ci sto pensando Chiamala Chiamala È un po' facile Ora La fanno finta Ehi Di qui Che cazzo Oh Voi dovete stare zitti Voi non se nemmeno accorto No Non se nemmeno accorto Che non la vuoi bavagli Zaccano Troppo stupido Dai andiamo zio scappiamo Scappiamo? Mamma mia Anteprima del gioco Già Passati sei minuti Comunque non ho giocato Pezzo di merda Voilà Finalmente C'è poi interagione Cazzo Cazzo Poveretti Cazzo C'è tutto ok Sì Sì Tutto ok Stai Avanti Trozzate Perché mai dovrai mentire Stai facendo il coglione Ne ho fatto E i suoi sono ricchi Faremo più soldi con lui Che con tutti gli altri Probabilmente non li sento Non li vedo Stai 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 Ok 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 Da cazzo Se vi fai mangiare quella roba cosa ti assenti? Oddio Eppure quel telefono Faccio rapporto? Ottomia Ottomia Eppure Chi è? Di Continua Kaczo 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 Fermo Kaczo Kresta Dobbiamo farlo andare via Tieru un sassolaccio Ok Eppure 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 Tu devi distraire Zipa Guarda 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 Arrivo Oh Cazzo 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 Oh Oh Cristo Oddio Non ce la faccio Grant Jay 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 Ascoltami Mi sogno di te per trovare Lisa, Riley e gli altri Staci dentro Ok? Ok Scusami Vabbè non ho scherzo Dai sicurezza tipo Oddio ce ne sono tanto Di si migrante Cazzo Quel pazzo E i ricordi vanno seppelliti E Telefonata merda La telefonata nessuno fa caso E E me che non si dica Era lì con altri dia Viva Viva Che Questo è un incubo Cazzo Di incubo Non lo posso fare se quel rei vuol dire un po' la tua mano, nessuno può farlo per te. Questa pistola se non punti alla testa di guardia. Si raccoglie la riflesso in serio. Interessante. Bene, andiamo. Ok. Ma non c'è niente. Avevo sentito qualcosa, ma poi verano da via. Servirà un altro colpo. Dove sia? Oddio, topi. Non sono là il topi. Non mi sei inquietante questa cosa. Non mi vedo. Guarda. Non posso farti niente. No, ti prego. Non ci saremmo dovuti buttare da soli. Avevo promesso a papà di avere cura di voi due. Dice dove si troverà egli. Lo troveremo. Libereremo gli altri e poi ce ne torneremo a casa. No, non mi lasciare. C'erate, non morire. Non ti amore. Non mollare, Grant. C'era passato il conno. Oddio, oddio. No, no, no. Grant, Grant. Mi piace. No, no. C'è tanto che gli altri lo guardano. No, no, no. E se non ti mangio a vivo la jungle, lo faccio io. Vai? Cazzo, sei sordo? Ho fatto di levertire al cazzo, coniglio! Corri, Forrest! Corri, Forrest! Corri! Corri, Forrest! Facciate il cuore, no. Oh. Corri, Forrest! Corri, Forrest! Oh, no, no, no. Non, no, no. Ma cazzo, oddio. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. Su, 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 alzati. Moriti. Eh? So che sono dietro, tanto, non mi ciro. Tuffo, uccelli! Corri cazzo, corri! Grappa si cade! mamma mia, poi è ritardo no no aiutatemi voi devo trovare ieri e gli altri cazzo ti prego fa che siano vivi amoreggio con un'arma non può essere prossimo no dai trovare oh mamma mia, che scappa via corri ora lo facciamo vanno verso il ponte che per qualche motivo in mano si spaccherà mi hanno trovato non lo avrei mai detto sicuramente Ubisoft presenta come una protezione Obito Ubisoft Montreal un altro video oh non le cose non le cose non le cose è un altro video non le cose è l'altro è che non le cose non è Ci mette tanto a caricare questo gioco, sinceramente, se devo dire la mia. Un problema, grazie. E troverai, troverai la risposta. Dove sono? Ma che cazzo? Occhiali abbastanza grandi, no? Però vabbè, lasciamo. Non del tutto, il tuo braccio è ancora addormentato per il tatame. Mh, il mio braccio. È eroico nuotare nella tempesta, ma abbronzarsi sulla spiaggia dei pirati è follia. Ah. Prendi la mia vita, ne hai il diritto. Ma sappi che io prenderò la tua. Qua è solo uccido. Ahahahah. Sono Dennis. Jason. Bungao. Lava lava. Lava lava. Lava lava. Vai tra. Mi sa che mi hai detto piacere. L'airone, lo squalo, il ragno. Io so chi sei, Jason. Tu sei un guerriero. E il tatau dimostrerà la tua vera essenza. Vai tra. Siamo d'accordo, Lorenzo. Mi ammazzo tutti tu io. Ascolta. Mio fratello maggiore è stato ucciso. Devo trovare l'altro e quattro amici. Vieni con me. Quindi mi aiuterai. Non avrai più bisogno di nessuno. Io ti darò la libertà. È un amico di Pro Club. Come è che sono qui? Ti ho trovato sulla spiaggia. Benvenuto ad Amanaki. È bellissimo, vero? Selamat. Dengari. Jason Brody è qui con me. L'uomo che è riuscito a scampare a Vaas. La tua fuga è un segno del cambiamento. Il popolo ha bisogno di buone notizie. Questo è il tuo popolo. L'isola chiama i più forti. Ha chiamato me. Ma che male. I nativi dell'isola, i Rakyad, mi hanno accettato. E ora sono un membro della tribù. Niente male, vero? Belle. Sul serio. Ma... Sai, potrei avere quella che voglio. Ma in testa ho una sola donna. Sì. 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 Buonissimo. Ci sembra la prima volta. Vai già. Bene. Ti ringrazio. Ok, adesso vorrei andare a comprare. Però ragazzi... Io salvo. Stoppo. E spero che vi sia piaciuto quest'anteprima di Far Cry 3. Ci vediamo per il prossimo episodio. Mettete un mi piace se è così. Iscrivetevi al canale. E... Vi saluto. Ciao ciao.